Ben ritrovati alle previsioni meteo. Sarà un weekend contrassegnato da cieli in prevalenza poco nuvolosi, salvo la presenza di qualche addensamento nel pomeriggio e sera. Non sono previste piogge. Durante la giornata la temperatura massima registrata sarà di 26 gradi, la minima di 12. I venti saranno al mattino deboli e proverranno da sud ovest. Per ora è tutto, buon fine settimana!